questo è per beatrice il colore del fondo allora per fare questo colore questo colore per fare questo colore dobbiamo partire dal giallo cadmio limone e aggiungiamo un po di bianco che diventa cadmio limone biancastro ancora un po di bianco e poi cominciamo aggiungere un po di rosso aggiunto troppo rosso bianco controlliamo è ancora troppo caldo allora ci va un po di bianco ancora e poi un pochino di blu oltre mare per sporcare così c'è poco blu oltre mare o poco rosso devono essere queste quantità proviamo il colore adesso l'importante è mescolare bene anche ci siamo quasi dovrebbe essere leggermente più scuro quindi aggiungiamo blu mettiamo tutto il colore che abbiamo troviamo il colore quasi raggiunto ancora un po di blu sarà un po di blu che avete visto quante varianti di colori ocra abbiamo potuto ottenere con soli tre colori